24 ore su 24. Le notizie corrono più veloci sul web. News del mercato finanziario? Digita www.industriaefinanza.com, il primo quotidiano economico del Nord Italia. Notizie sul Veneto? www.lacronacadelveneto.com, e per Verona c'è www.lacronacadiverona.com. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Collegati con il mondo. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronacadiverona.com. Sul web l'informazione è in tempo reale. Alla marcia di Milano in programma per domenica contro il governo Monti ci sarà anche il presidente della regione Veneto Luca Zaia, che nel dopogiunta odierno ha ribadito la sua presenza in qualità di militante del partito, più che come governatore, occasione ritenuta importante per confrontarsi con gli altri simpatizzanti del Carroccio. Zaia, dopo aver ribadito quali siano gli obiettivi del suo governo per il 2012, ovvero la semplificazione delle norme amministrative e burocratiche, la massima trasparenza e continuare a lavorare nella coalizione per dare risposte ai veneti rispettando il programma elettorale, si è soffermato anche sulla situazione di fermento all'interno della Lega, che crea scompiglio in vista delle prossime amministrative. La posizione oggi è quella di Bossi, che dice che non può stare senza Maroni, e di Maroni che riconosce il ruolo di Bossi. Quindi penso che l'unica partita sia quella dei congressi, che il Veneto ha già iniziato a fare, e mancano ancora 2 province che sono Padova e Treviso, e dopodiché i congressi definiranno l'eventuale nuova architettura del movimento, quindi del mio partito. Non è una novità, nel senso che l'avvio dei congressi provinciali, e 5 su 7 in Veneto sono già avvenuti in questi mesi, da poi a cascata i congressi nazionali, che per noi sono quelli della regione, ed infine quello federale. Le organizzazioni professionali agricole hanno ragione. I comuni le ascoltino e riducano l'IMU il più possibile. Meglio e ragionevole sarebbe togliere questa angheria sul lavoro del sistema primario. Rischia solo di fare danni ad un comparto produttivo già provato. L'assessore all'agricoltura del Veneto, Franco Manzato, si affianca all'appello delle associazioni di categoria del settore, Coldiretti, CIA, Confagricoltura e Copagri, che hanno scritto ai sindaci della regione invitandoli a ridurre una tassa che di fatto elimina ogni agevolazione sui fabbricati e annulla le riduzioni di imposta previste per gli imprenditori che coltivano direttamente il fondo. È Cortina la località in Italia in cui gli alberghi costano di più, in media 231 euro a notte. È quanto si evince dall'ultimo studio del motore di ricerca hotel www.trivago.it, che ha analizzato i dati dell'anno appena concluso. Il 2011, infatti, si è chiuso in Europa con un aumento medio dell'8% delle tariffe alberghiere rispetto all'anno precedente. In Italia l'andamento di Venezia spinge il Veneto a regione più cara d'Italia nel 2011, con un prezzo medio a notte di 153 euro. Con 231 euro a notte, Cortina d'Ampezzo è stata la località italiana con i prezzi di hotel più elevati, superando altre destinazioni esclusive come Madonna di Campiglio e Selva Val Gardena. Ancora una volta la pianura padana si è dimostrata un interessante laboratorio per i fenomeni meteorologici, anche in una situazione di instabilità atmosferica. In vaste zone della pianura, in particolare quella centro-occidentale nel Veronese e nel Padovano, le nebbie hanno imbiancato il paesaggio. Con la nebbia, a causa della grande umidità, le brinate sono risultate particolarmente consistenti. Si è inoltre verificato il fenomeno della galaverna, per la quale le goccioline di nebbia ghiacciano a contatto con la superficie molto fredda di tutto quello che incontrano. Inoltre si è osservata cadere, in vari casi, anche un po' di neve, proveniente da uno strato relativamente sottile, al massimo 200-300 metri, di nebbia. I carabinieri di Valdagno, in seguito ad alcune segnalazioni in merito ad un presunto giro di droga all'interno del locale liceo Perin, hanno nella giornata di ieri proceduto ad una vasta perquisizione all'interno della struttura. Durante le procedure di controllo, effettuate nelle aule e nei bagni, le unità cinofile hanno rinvenuto all'interno dello zaino di un alunno 4 involucri contenenti complessivamente 5 grammi di marijuana.
Nel corso delle operazioni è stata perquisita anche l'abitazione del ragazzo, all'interno della quale sono stati recuperati anche 2 bilancini di precisione utilizzati per pesare le sostanze. Il minore è stato denunciato alla Procura della Repubblica presso il Tribunale per i minorenni di Venezia. Unicredit sempre più con la keffia. ABAR, il fondo sovrano di Abu Dhabi, cresce con forza nella banca di Piazza Cordusio e arriva a quota 6,5% e sorpassa le fondazioni. Tutti i particolari su Industria e Finanza. Ore su 24, le notizie corrono più veloci sul web. News del mercato finanziario? Digita www.industriaefinanza.com, il primo quotidiano economico del Nord Italia. Notizie sul Veneto? www.lacronacadelveneto.com e per Verona c'è www.lacronacadiverona.com. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Collegati con il mondo. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronacadiverona.com. Sul web l'informazione è in tempo reale.